dal momento che abbiamo appena visto alcune belle citazioni di Galileo, vediamo anche qualcuna di Newton. Isaac Newton, grandissimo fisico, che per una combinazione fortuita ma molto significativa nasce nello stesso anno in cui muore Galileo. Grandissimo personaggio non solo nella fisica, nella scienza, ma anche in altri campi, come negli studi alchemici, cioè di alchimia, negli studi sull'esegesi biblica. Newton, che qui vediamo in un ritratto da giovane o anche più vecchio, ebbe anche ruoli di primissimo piano nella società, ai vertici dell'amministrazione dello Stato, e divenne direttore della zecca, un incarico importantissimo, e fece anche una riforma monetaria. Dal punto di vista scientifico, Newton, insieme a Leibniz, sviluppò tutto il calcolo dell'analisi infinitesimale, oltre a una serie di altre cose. In fisica fondò la meccanica e spiegò, con la sua legge della gravitazione universale, il comportamento dei pianeti nel sistema solare, oltre a tutta una serie di altre innumerevoli scoperte in fisica e in altre scienze anche, come per esempio in ottica. Comunque, tornando alle citazioni di Newton, qui abbiamo due bellissime frasi che dimostrano anche la sua umiltà. La prima, dice Newton, se ho visto più lontano è perché stavo sulle spalle di giganti. Quindi una parte importante del merito delle sue importantissime scoperte vanno attribuite non solo ai suoi meriti, ma anche e soprattutto agli scienziati che l'hanno preceduto. Quindi lui stava sulle spalle di questi giganti, di questi scienziati che lo hanno preceduto, lui è salito sulle spalle di questi giganti e ha potuto vedere più lontano degli altri. L'altra bella citazione, anche questa di un Newton ormai vecchio, che è famosissimo nel mondo, nei circoli intellettuali, quindi una persona ormai stimatissima e famosa, che però dice: io non so che immagine abbia di me il mondo, io mi vedo come un bambino che gioca sulla riva del mare e di tanto in tanto si diverte a scoprire un ciottolo più levigato o una conchiglia più bella delle altre, mentre davanti a me si stende inesplorato l'immenso oceano della verità. Come a dire che, per quanto importanti siano state le sue scoperte, in fondo è quasi niente rispetto all'inesplorato immenso oceano delle cose ancora da scoprire e che piano piano verranno scoperte più avanti dalla ricerca scientifica.